Sono due temi di grande attenzione non soltanto in questo focus, ma sicuramente questo focus restituisce dati che sono tutti positivi o comunque che attenzionano bene una cultura dell'impresa che cambia e che presta sempre maggiore attenzione a questi due, non abbiamo esitato a chiamarle rivoluzioni. Ecco, da questo punto di vista i dati sono incoraggianti, la disponibilità naturalmente di Confcommercio che cosa fa? Cioè questa è la domanda, no? Chiaramente c'è un accompagnamento concreto con dei progetti, uno l'abbiamo citato è di 5.0, un progetto della Confederazione che decliniamo nella provincia di Treviso e che appunto accompagna sia le nuove imprese sia quelle che già sono posizionate sul mercato. Si prevedono dei corsi di formazione, anche di affiancamento, perché ambedue queste grandi rivoluzioni, sia l'una del digitale che l'altra della sostenibilità green, chiaramente non sono dei fenomeni che finiscono e si esauriscono, ma sono un processo di evoluzione e di cambiamento continuo che va per questo continuamente accompagnato. E da ieri nel sito è un bando camerale della Camera di Commercio Treviso e Belluno che ho il piacere di segnalare perché è un bando previsto per il 2024 e che scadrà il 29 di settembre. L'accesso naturalmente, quindi l'auspicio è che questi fondi messi a disposizione possano andare esauriti e spesi tutti e bene.